stiamo guardando le casinò di montecollo cosa con quale sta? i video con quale sono qua? il casino il casino fagli la foto una copietta felice cosa facciamo ragazzi? il livello parcheggia parcheggiamo giochiamo e dove andate a piedi? giochiamo un puntatina un congratiam together tu vallate iniz say il puntatino grazie Bentlei Bentlei Guarda lei invece Vai dentro lì Entra, entra Senza macchine Bentlei viola Quando vengono su delle Formula 1 vengono su da dove? D'altra parte Dietro Vai giù dritto Senza macchine Ficci le piccole basso tu La biondin La biondin Senza macchine Quella pantera rosa Andiamo Ah dobbiamo trovare l'hotel qua C'è una prenotata qua Questo mi sembra giusto Un po' piccola Triste Il Mirabeau Scusa è il Mirabeau questo qua Ah questa è la S Ah la mitica S Questa è questa Questa è il torno del Mirabeau Adesso andiamo a fare la galleria allora Pronti per la galleria Adesso andiamo a fare il rumore Wow Il Mirabeau Shhh Stai saltato E le pulmani Dritto Dritto poi in fondo a destra Le gallerie Sì Sì Amico Bentlei No ma scusami Ma sei un parquetio Bellissimo Ma al contrario Ma al contrario Ma è giusta Attenzione Occhio Dove si impiastra Tu vai la Dritto Vai a sinistra Vai dritto Vai dritto Hai piccoli bocchetti Possiamo anche scendere qua Ma su in cima Dovemmo andare qui per la Tizzi Scusi Dove c'è il casino Ma non c'è un cazzo che c'è Stiamo facendo qua Pieno Piano piano Ragazzi su di là non c'è un cazzo Eh cambia radio però No questo è stile italiani Monaco Scusi Ma scusami Le tribune la sarà altissime Sì Dice di qui Il parcheggio qua dai Il parcheggio qua dai A trovare il parcheggio Il parcheggio qua dai Il parcheggio qua dai Il parcheggio qua dai